a Un troppo morbido Ma deve essere morbido. Questo è il punto, no? Signora, le faccio provare questo fisiologi si metta nella posizione esatta in cui dormi di solito No, ma non c'è bisogno Ah scusa, gelati su un fianco dai Mettiti come dormi di solito A cucchiaino Eh, no, grazie, veramente Senti, decidi tu, eh Questa cosa che io sto insieme a Marina a te ti imbarazza ancora Sarà pure normale che uno si stranisce perché il padre si mette con una ragazzina e la madre si mette con una donna Ma dove lo trovi un uomo? E ti porta il caffè a letto Io non ho mai amato una donna prima di te Non ci ho mai neanche pensato Sei stata per tutta la vita la moglie da Sergio, la madre di Bernardo Basta, goditi un pochino questa libertà che c'è Sì, sì, vai, vai, c'è ancora spazio Quale spazio? Lo sai, non ci vedo, eh? Non vedi, non ci senti Mi pare da sta Goanna dei miracoli Ho incontrato una persona Oh, ma buono Posso sapere da quanto tempo mi racconti parli Non c'è Non c'è Non c'è Non c'è Non c'è Non c'è Tu ti vergogna Ancora Io ho bisogno di capire Tu sei l'unica persona importante per me Io ho contemperato un sacco di cose Tu sei l'unica persona importante per me Io ho contemperato un sacco di cose Grazie a tutti.